venire a abitare sulla Riviera Romagnola, poi tu sai perfettamente, anche per trascorsi paterni, che siamo stati vicini proprio a un pelo da venire a Rimini, a Riccione, insomma a Riccione a dire la verità. Ci ricordiamo, saludos amico, sulla vecchia mitica Telegabbiana. Assolutamente, una cosa storica, guarda, pensa che noi abbiamo avuto degli ospiti a Telegabbiano incredibile, abbiamo avuto Vasco, abbiamo avuto Morad, una roba incredibile, grazie a Marzio e appunto a tuo papà e a tutto quello che ne seguiva. Sono qui, mi sento a casa. Ho mangiato molto poco questa sera, anzi sento degli effluvi che però prima di cantare è molto dura. Non si mangia prima di cantare. Non si mangia, magari dopo mi faccio una piada di un metro quadro di piada, però è la Notte Rosa, una bella iniziativa, un sacco di amici, persone che mi ricordano il passato e che sono appunto rivolte come te verso il futuro. Ecco, vedo che c'è grande attesa in platea, che cosa sì. Proporrei sempre sullo sfondo blues, perché... Ma guarda, senti, guarderò in faccia la gente, poi faremo stasera un po' di entertainment, perché credo che la gente abbia una gran voglia di divertirsi e noi, oltre ad avere una grande band, la Rosso Blues Brothers Band, abbiamo anche dei temi molto divertenti. Senti, una volta cantavi e canti ancora a So Sfighedda, oggi chi è sfigato? Ma guarda, siamo tutti noi italiani che stiamo subendo una crisi che non abbiamo causato, però speriamo di venirne fuori, e queste manifestazioni sono il segnale che qualcuno, quando fa qualcosa, poi riesce. Siamo amici, non dovrei, ma una battuta sul Bologna la devo fare. Senti, innanzitutto quanti chili perdi ogni radiocronaca, perché ti ho sentito, sei uno spasso, nonostante il Bologna quest'anno sia stato un po' triste. Guarda, l'ho detto ieri sera, ho fatto una serata a Sassuolo. Non so se ti rendi conto. Non mi rendo conto. Loro sono in Serie A e noi siamo in Serie B, noi siamo retrocessi. Ti seguono anche a Cesena. E ho capito, anzi amici di Cesena, Carlo Romani, lo saluto, l'abbraccio, io dico... che l'espressione giusta è venuta ieri sera. Ho capito i significati di retrocessi, ovvero l'abbiamo preso nel retro e siamo dei cessi.